Mori merda Ok 5 Grazie per la visione Eccoli è vero è vero gode in e qui per l'altro su di su Ok tectonic 5 tectonic 5 pronti pronti Eccoli è vero gode in e qui per l'altro su di su Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione